patti in futuro così stabilì, lasciando un po' aperto, fra entrambe le schiere, sempre aperto, palla di Atene, la figlia di Zeus che velleggia. Forse più oltre la guerra funesta e la mischia crudele solleverai, opporrai fra entrambe le schiere amicizia. Della città noi abbiamo ucciso in sostegno i migliori giovani d'Itaca, è ciò che dunque t'esorto a pensare. Tu, padre mio, tu provvedi a questo. Il tuo insegno si dice che in mezzo agli uomini sia il più acuto. Sporco di sangue e di fango com'era, ed è uguale a un leone. Non ci muoviamo, nessuno un male cercato s'attiri. E l'immortale, quel dio al fianco di Odisseo, talvolta per rincuorarlo appariva. Di vendicare la morte del figlio era certo, né indietro mai ritornato sarebbe. Lì avrebbe incontrato il destino. E così disse qualcuno fra quelli che udivano fuori. Oh certo, si è presa un marito, la molto agognata regina. Se sei Odisseo davvero, il figlio mio che ritorna, ora tu dammene un segno visibile, sì che ti creda. E con ambe le mani afferrò la cenere bruna, se la gettò sulla fronte canuta, fra mille lamenti. Ne fu sconvolto nell'animo Odisseo, e per le narici acre l'impulso del pianto salì. Ora, però, che ambedue godemmo del letto cognato, alle ricchezze che io posseggo a Palazzo Tubata, ci inflissero strazio i dei, che ci han negato restare vicini uno all'altra, godendo la giovinezza e giungendo alla soglia della vecchiaia. Ora che s'è vendicato lo splendido Odisseo dei Proci, egli per sempre sia ricco.